Spighe di grano. Si perde lo sguardo lontano, nelle grandi distese di verde, silenziose e talora interrotte da piccole macchie di papaveri rossi. Sprazzi di colore, caduto per caso dalle mani di un abile pittore che stravagante disegna nel cielo forme bizzarre di nubi, magici intrecci di linee, intensi colori che sfuma e pian piano combina in un ricco ed intenso scenario. Il sole sorride lontano, mandando il suo tenero abbraccio per dare a ciascuno la forza di crescere sano e robusto. In quest'enorme distesa di verde, cangiante a seconda del sole, ondegiano insieme protette sottili spighe di grano. Inerti si lasciano andare al caldo vento del sud. Lui sussurra, le accarezza, le coccola con soffio leggero e, serene, le spighe di grano si affidano al loro destino, ignare di quel che sarà. Breve è la vita e il tempo d'una stagione che la natura da sempre rinnova con costanza, tenacia, inesauribile forza. Lei genera, nutre ed inesorabile uccide.